Il senso che il fatto che io me ne sia andato di casa tanti anni fa penso che non sia un motivo sufficiente per vederti così inquieto, a volte triste Non ci credo, magari ci sono delle cose che mi dici e poi non posso capire perché non mi dici E quali sarebbero le cose che non ci stavano insieme ai papi? Pure professore Looking in the mirror, drop a rum on my tongue With a warning To help me see myself clearer Never meant to start a fire And never meant to make you bleed I'll be a better man today I'll be good, I'll be good Il nuovo prof di filosofia è un grandissimo astroso Lo so perché è mio padre Ma che non è? Finto che è mio padre Un giorno, ti sai, potremmo farlo anche noi Ti voglio bene Papà Non c'è te lo mandano Stava molto prima di essere Vedete, quieto No, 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 no. No, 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 no. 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 No, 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 no.